No, non ho più la forza di sopportare. Dio, che cosa fanno di me? Mi versano in testa acqua fredda, non mi ascoltano, non mi vedono, non mi danno retta. Che cosa gli ho fatto? Perché mi torturano? Che cosa vogliono da me, poveretto? Che cosa posso darvi? Io non ho niente. Non ho la forza, non posso sopportare tutte le loro torture. La testa mi brucia e tutto mi gira intorno. Salvatemi, portatemi via. Datemi nuotroica di cavalli veloci come il vento. A cassetta mio cocchiere, tintinna mia campanella. Impennatevi cavalli e portatemi via da questo mondo. Lontano, più lontano, che non si veda nulla. Nulla. Ecco che il cielo turbina davanti a me. Lontano brilla una stellina. Sotto di me corre la foresta con gli alberi scuri e con la luna. Una nebbia bluastra si stende sotto i miei piedi. Nella nebbia vibra una corda. Da una parte c'è il mare, dall'altra l'Italia. Ecco, si vedono anche le isbe russe. È la mia casa quella che azzurreggia lontano. È mia madre quella che siede alla finestra. Mamma, mamma, salva il tuo povero figliolo. Versa una lacrimuccia sulla sua testolina malata. Guarda come lo torturano. Stringi al petto il tuo povero orfanello. Non c'è posto per lui al mondo. Lo perseguitano. Ma abbida. Abbi pietà del tuo bambino malato. Ma lo sapete che il re di Francia ha un bernoccolo proprio sotto il naso?